interrogo l'assessore su un'altra questione di cui abbiamo parlato molto spesso in quest'Aula varie volte, ovvero la questione dei prezzi dei carburanti. Abbiamo ricordato nell'interrogazione diciamo lo storico della misura introdotta dello super sconto, chiamiamolo così, che è servito in qualche maniera ad agevolare e ad aiutare le famiglie, soprattutto per scongiurare il fatto che ancora continuiamo a vedere, insomma, questo pellegrinaggio nella vicina Slovenia per effettuare i pieni, quindi il cosiddetto turismo dei pieni. Però sappiamo anche che soprattutto nelle province di Trieste e Gorizia i prezzi dei carburanti sono comunque molto più alti rispetto ad altre zone, e nell'interrogazione richiamiamo anche una frase che è stata detta dallo stesso assessore Scocimaro, appunto per contenere il cosiddetto turismo del pieno. Possiamo dire di avere dato dati consolidati per svolgere le opportune valutazioni in merito all'andamento dei consumi dei prezzi alla pompa sia con gli operatori del settore che con il governo, ed è il tempo di giungere a soluzioni definitive. Allora, questa interrogazione serve ad avere una risposta in attesa che si possa in qualche maniera arrivare a ridefinire quella che è la legge che regola questo sconto in regione, per sapere se in qualche modo i dati in possesso del monitoraggio, questo famoso monitoraggio citato dall'assessore, sono stati comunicati al Mise, e anche sempre le anomalie che sono state riscontrate nello studio relative a Trieste e Gorizia, che sono citate in premessa perché appunto è una cosa che ci interessa proprio per scongiurare, soprattutto ora che comunque il confine è aperto, anche se con Green Pass, però il turismo del pieno mi sa che continua ad esserci. Grazie. Assessore Scoccimarro. Grazie Presidente. Sì, il turismo del pieno continua ad esserci perché c'è un delta non indifferente e la Regione l'altro anno ha fatto il super sconto, effettivamente l'esperimento è riuscito, però le casse della Regione non si possono permettere esborsi così importanti e il Presidente Federica ha scritto al Ministro competente del Mise chiedendo un contributo continuo, costante ogni anno da integrare al nostro, posto che le accise sono importanti in regione, nella nostra regione, quelle statali, noi abbiamo una percentuale di queste accise e possiamo mettere ovviamente una certa percentuale di sconto. Quello che abbiamo fatto, l'esperimento è andato bene anche perché prima di fare quel super sconto c'è stato un agreement con i petrolieri e i distributori per abbassare ulteriormente il prezzo della benzina. Poi mi rendo conto che ci sarà in itinere una nuova norma, come abbiamo detto, in cui si andrà a istituire, valuteremo di istituire, quindi poi anche il Consiglio valuterà, una zona zero più vicina al confine per evitare ulteriormente il turismo del pieno. In tutto questo mancano le risorse, perché ovviamente non possiamo drenare da altri capitoli, e quindi andiamo a fare le nostre valutazioni, in attesa di vedere se o meno ci sarà un gettito statale. I prezzi praticati, si sa, siamo nel libero mercato e quindi al di là delle eventuali speculazioni dove ci sarebbero delle risvolti di legge, ma nel libero mercato uno fa il prezzo che vuole e per vedere il prezzo migliore in rete c'è la possibilità di verificare dove i distributori costano meno. Quindi quello è quello che possiamo fare. Mi rendo anch'io conto che in alcune parti della regione i prezzi sono molto elevati, non solo a Trieste e Gorizia, penso a Tarvisio dove ho pagato il carburante oltre 20 centesimi più di quello che si paga normalmente a Trieste, che come ha detto lei è già caro. Le giustificazioni sono tante che danno i distributori e i petrolieri di questo, una fra tutte la distanza, ma io in questo il trasporto ho qualche riserva. In effetti però questo è il prezzo di mercato, noi possiamo intervenire soltanto
aumentando il delta dello sconto, e in questo caso l'abbiamo fatto finché le risorse ce lo permettevano. Lo volevo fare anche quest'anno, ma purtroppo il bilancio di quest'anno non ci ha consentito di fare super sconto. Grazie. Grazie Assessore. Consigliere Dal Zovo. Sì, io ringrazio l'assessore per la risposta. Non credo che però abbia risposto alla domanda dell'interrogazione, ovvero se siano stati comunicati al Mise i dati relativi al monitoraggio dei prezzi e le anomalie riscontrate nello studio relativo a Trieste e Gorizia citate in premessa. Non ho avuto il Mise ce li ha, quindi il monitoraggio è stato bene. Esatto. Niente, attendiamo di vedere questa riforma appunto a questo punto il prossimo anno, da quanto ho capito. Aspetto di avere la sua risposta, magari se può, grazie.